E' Jamie, ti ho detto, quando c'avevo l'assalto gli sparavo, poi ho messo il medico, non è che posso fare molto Adesso, facciamo che io e Jamie mettiamo l'assalto e ci occupiamo del carro, ragazzi Poi voi mettete supporto e medico e basta, dai su Teniamo io, l'unico con l'assalto, raga, e bianchi, tab e fonze, mettete uno supporto se volete E due medici Ho giocato anche in set, eh, che franzo ha crashato Guardala che tengo, 27 Fa niente, iniziamo comunque Dita, voglio anche smutare, per favore, cioè Eh, lo so, ma di che cresce anche da partito, solamente dalla No, aspetti, fermi, no, fermi, fermi, fermi Non partite voi, ragazzi Ma che pirla che è partito Sì Se noi siamo in diminoranza, è inutile partire, se non partiamo, non partiamo nemmeno noi Cazzo, ma che madonna è successo Ma vabbè ragazzi, dai Allora, abbiamo fatto dei cambi Sono 19-20 adesso Fate così, fonze, tu metti supporto se vuoi, altrimenti le bianchi e tab, fate medici voi due Se non fate tre medici Eh, però, fai assaldo, però, metti d'accordo con Jamie per tirare giù il carro, perché non può andare in giro per le cap a zonzolare Bianchi Sì, bianchi No, dite bianchi di smutare, siamo in 8 in parca, se sta gente in B E cos'è, si start a 18 18-40 18-40 e 40 E il loro carro è spawnato Però solo il carro è spawnato e gli altri non ancora È a 18 È spawnato solamente il carro A 18 Bianchi smuta, ha detto il genio Ma mi sa che è spawnato a 18, Roo Sì Bianchi, se metti l'assalto, ti devi coordinare con Jamie per tirarlo giù Oh, ma che bordello, che bordello Dai via, si starta, giusto? 18 Vado 18-5, non rompete il cazzo, raga Com'è, destra-sinistra? Oh, guarda, Dots, che ce n'è uno di fronte Cazzo, perché ti metti a... Uno l'altro è spottato, Dots Sono già di qua? Ok Uno di vita, questo Salgono, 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 salgono Com'è, sinistra? Sono destra Sono sotto, ragazzi, io No, sei te Sei te, madonna, sei tutti voi Prestate, magari Arriva il medico, arriva il medico, Wache Oh, raga No, sono io che c'ho un medico, sono l'assalto Dov'è che sei, Jamie? A sinistra, sei? O a destra? Lancia razzi, sono esploso Sponate, sponate da me Sponate da me Jamie, stai fermo No, Jamie, arrivo, Jamie, Jamie, Jamie Sponate da me Eh, lo so, ma se c'è star via, potremmi fare un favore Tossico, torna, torna, tossico, torna Su quel cazzo di carro di guarda con Raga, il carro però, il carro è impossibile che non riuscite a tirare Eh, sì, invece, sì, perché appena mi spongo, cioè, tira In più ci sono i medici da così nella colina di C Che non si riuscite a tirare Dove sono i fanti in C? Dentro la casetta Aveva ammazzato il carro, non vedevo niente Arrivo io, arrivo io, arrivo io, Jamie, Jamie, Jamie Quale cazzo sei? Jamie, sei sotto attacco, aspetta, non posso Vai, andiamo Spara, spara Oh, raga, ma al posto di sparare ai medici, alla panteria Sparate al carro, non lancerà Ci siamo io, Jamie, aspetta, ci siamo io, Jamie Tranquili, aspetta un attimo Ci stanno massagrando Madonna mia, sto vero, mamma mia un colpo un colpo un colpo un corro fatto ok ora gara in casa in casa o da dammi copertura da mica la apertura in casa con la mera gassi in casa con la mè ragazzi la batteria un attimo ok via via vai via ho preso uno un altro ce n'abbia un altro buono oh si mixa ragazzi ragazzi i medici da white shot ragazzi da dietro buono dai dai doppia vai dai lo sto colpendo lo sto colpendo non corre non corre bianchi non correre sopra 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 la casa sopra bianchi usurlo il mio cadavere bianchi dietro di te dietro di te bianchi oddio guarda ma che gli ho fatto questo no ero ho fatto la straccia il treno ho preso la damage e me ci sei tu la casa nella casa lì davanti nella casa lì davanti oh stai guardando tu ora stai guardando tu tu puoi donno ci sono la cima ma che è c'è un tipo la superficie è un tipo Guarda me Presi un altro raga Un altro un altro Cortino Occhio là che ti sto guardando il culo a te Guarda che ti salgono da destra tua Angelo C'è il carro Ho evitato il carro Ho finto i colpi Ho evitato il carro ma ho finto i colpi ragazzi Ci siamo ci siamo Ci siamo ci siamo vieni ci siamo Ci siamo è nostra la bandiera dai È nostra è nostra È nostra è nostra Sono cadavere one shot raga Dai stiamo andando bene stiamo andando bene ragazzi Continuate così dai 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 Dei spawn Sì no Dei spawn Preso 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 io fonzi Mi dovete dare la cura ragazzi C'è il di spawn in questa mappa C'è il Carro lì in fondo sputtato Che cosa? Cosa? Ricky sopra di me Ricky sopra di me Guarda nella piazza sopra di me Oh raga Bidominio Bidominio ragazzi Bidominio Cazzo interno Sì sì No c'è i passi C'è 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 i passi qui Ah tutti altri Tutti altri Tutti altri Tutti altri Preso Ho visto che ce n'era uno Ce l'avevo detto Sono dietro Uno sotto di voi Gemini È sotto Gemini Preso preso Ricky preso preso Prima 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 Oh raga Anzi Sul mio corpo Walsho Muscelo E qui Walsho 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 Non lo posso beccare non lo posso attenti dietro e ragà dietro dietro Un shot sul mio cadavere in mezzo ad alfa in mezzo al faccio uno shot Ha preso ricky grande ricky Questa è clip raga bellissima bellissima sì che la prima clip in 1080 raga La prima clip in 1080 raga entrate raga sinistra scoperta ragazzi sinistra è scoperta no ci stiamo ci stiamo ci stiamo Sono due due salti da 33 assalti te li delizio colpa E' lì che arrivo io ricky tu scappa che arrivo io Fagli avvicinare Sono tutti dietro la duna non li vedo Sto a B ragazzi planto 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 ragazzi planto planto Fonze arriva uno dalle trincee dalla trincea Dalle trincea ragazzi E' lì che c'è ricky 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 c avanzate avanzate ragà avanzate fate linea ragà avanzate fate linea qua davanti a me ragazzi qua davanti a me ragazzi qua davanti a me aiutatemi si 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 uno preso uno preso dai spostatevi su alfa ragazzi li distruggiamo sticca ci siamo ci siamo bravi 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 ma se mi sono messo d'accordo io con te prima prima ancora dovevamo entrare nell'ottica della partita ma gemi non prenderti i meriti per favore ma quindi è vinta la mappa vabbè tu hai fatto il flank il resto l'ho fatto io è vinta la mappa si si stravinta minchia abbiamo abbiamo fatto due bandiere abbiamo stravinto noi sei fuori lì due bombe che che entra ma io volevo giocare stasera eh si minchia 2.15 quello lì che cazzo è il carrista 3.6 con l'altro 5.15 5.12 ma contro che cazzo contro che cazzo abbiamo perso prima ragazzi ok uh amiens uh raga vado a pisciare arrivo ciao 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 ciao